Bentornati a tutti su BMake Electronics, io sono Marco e oggi ho qui in laboratorio questo PLC, aspetta che giro così si vede meglio, un OptaFinder di Arduino. Quindi Arduino e Finder si sono unite per produrre questi PLC adatti sia a livello industriale che a livello abitativo. Facili da programmare con l'IDE di Arduino, ma possiamo programmarlo anche con il linguaggio dei PLC come il ladder, e il cuore di questo PLC è un STM32, quindi un Cortex M7 fino a 430 MHz. Poi ve lo lascio in fondo in descrizione tutte le sue caratteristiche. E niente, adesso andremo a vedere sul banco come è fatto, ci facciamo qualche programma e andiamo a divertirci. Andiamo a vedere più da vicino questo Arduino Finder Opta. Allora, l'alimentazione accetta da 12 a 24 volt DC. Difatti qua troviamo i morsetti più meno meno. Questi sono collegati in parallelo, meno meno più. Poi troviamo 8 ingressi da I1 a I8, infatti sono digitali, o possiamo utilizzarli anche come ingressi analogici e accetta da 0 a 10 volt. Sopra troviamo un pulsante di reset con la sua illuminazione, un pulsante user, possiamo impostare, decidere noi cosa fargli fare. Poi troviamo il LED installato del cavo LAN, lo stato delle 4 uscite, quindi sono 4 LED. Poi dall'altra parte troviamo la porta USB di tipo C per la programmazione, quindi colleghiamo qui il cavo USB-C dal computer e programmiamo come facciamo con Arduino. Qua possiamo collegare il cavo di rete, il cavo di terra, scusate, e qua il cavo di rete RG45. E in fondo troviamo le 4 uscite a relè da 10 A. Girando possiamo notare il collegamento per una barra DIN, quindi possiamo collegarlo direttamente sulle righe DIN sia industriali che abitative. Vediamo meglio le connessioni e le parti di Arduino Opta con questa foto. Allora, troviamo l'alimentazione a 12 a 24 volt, qui troviamo i pin digitali e analogici. Digitali accetta da 0 a 24 volt, analogi da 0 a 10. Poi troviamo il pulsante di reset che mi ero dimenticato di dire prima, è questo piccolino. Questo pulsante possiamo configurare per fare qualsiasi cosa noi vogliamo. Qua troviamo il LED di stato 1, 2, 3, 4 delle 4 uscite. Qua troviamo l'ingresso USB per la programmazione, qua appunto le 4 uscite dei relè, dei contatti normalmente aperti da 10 A, il filo di terra, l'illuminazione della LAN, il cavo RG45 per la connessione, quindi il cavo di rete. E qui in questa versione, quella che ho io non ce l'ha, anche il Modbus RS485, questi 3 terminali, che il mio dovrebbe essere la versione light, non è fornito. Ok, adesso prendiamo il nostro PLC, prendiamo una breadboard e andremo a collegare dei pulsanti e dei LED. Faremo i pulsanti per gli ingressi e i LED per la segnalazione visiva, quindi per le uscite. Prendiamo la nostra breadboard, inseriamo i 2 pulsanti, prendiamo un diodo LED, il più lungo, l'anodo, mettiamo da una parte e il catodo dall'altra parte, così. Prendiamo una resistenza da 2200 ohm, quindi rosso, lo andremo a mettere fra il catodo e il negativo, perché per questa prova andremo a utilizzare 24 volt. Infatti
vediamo qua, accetta da 12 a 24, di solito negli impianti industriali si usa 24 volt, quindi andremo a utilizzare 24 volt. Andiamo a inserire un filo sul morsetto di 1 e l'altro sul morsetto di 2. Andremo a realizzare un semplice start e stop. Premendo un pulsante accendiamo il LED, premendo l'altro pulsante spegniamo. Facciamo così, prendiamo la breadboard, portiamo il filo rosso per lo start a un pin del pulsante e l'altro all'altro pin. Facciamo così. Adesso gli dobbiamo fornire 24 volt ai pulsanti. Proviamo 2 più e 2 meno meno. Scegliamo il secondo più, inventiamo il morsetto, mettiamo il nostro cavo, chiudiamo, e portiamolo a tutti e due i lati dei pulsanti. Collego così, metto un ponticello da un pulsante a un altro. Quindi qua arriva 24 volt, guardate che zoom, 24 volt a un lato dei pulsanti, uno va ai 2, l'altro pulsante va ai 1. Andiamo a collegare anche il diodo LED. Allora portiamo i 24 volt, quindi lo prendiamo qui sulla breadboard e lo andiamo a portare a un ingresso del relè. Io scelgo il primo, all'uscita del morsetto mettiamo un altro cavo e lo portiamo sull'anodo del diodo LED. Infine non ci rimane altro che collegare il negativo. Quindi dalla resistenza collegata al canodo lo andiamo a portare al meno. Scusate. Questo è tutto il collegamento, non ci rimane altro che portare l'alimentazione. Prendo i due fili, guardate che alzo un po' così si vede meglio, portiamo il positivo al più, e il negativo all'altro meno. Spingiamo, ok, questo è tutto il collegamento. Quindi proviamo start, pulsante di start, pulsante di stop, e all'uscita attiviamo questo contatto del primo relè. Adesso andiamo su l'IDE di Arduino e facciamo la programmazione. Andiamo su Google, scriviamo IDE Arduino e andiamo a scaricare appunto l'Arduino IDE per programmare. Clicchiamo sul primo, ci ritroviamo nella pagina di Arduino e qua troviamo Arduino IDE 2.3.7. Scegliamo per quale piattaforma utilizzare, Mac, Linux, Windows. Io uso Windows. Facciamo download e installiamo normalmente Arduino IDE. Andiamo su gestione schede e andiamo ad installare Arduino Mbed OS Octaboard. Io già l'ho installato
e cliccate installa. Andiamo a collegare il nostro cavo USB di tipo C ad Arduino. Togliamo gestione schede. Qua in alto Arduino Nano R4 dovremmo trovare, eccolo qua, Opta COM16. Adesso il nostro Arduino è pronto per la programmazione. Vi faccio vedere i pin out e pin in del nostro Arduino Opta. Andremo a utilizzare i 2 fino ai 8, quindi gli 8 ingressi, e sono siglati a 0 fino ad A7. Il LED di stato LED 3 LED 0 fino a LED 3, LED meno di 0, il pulsante BTN user, LED user, questo LED. Poi troviamo le 4 uscite a relè, sono chiamate D0, D1, D2 e D3. Ho preso questo sketch dal sito di Arduino, sarebbe un semplice blink. Andremo a far lampeggiare questo LED qua, sarebbe come il pin 13 che sta su Arduino. Mandiamo, intanto che mandiamo, diamo una rapida occhiata, imposta LED built-in come output, quindi uscita, accende il LED, quindi digital write LED alto per un secondo, quindi rimane acceso un secondo, quindi continua, e qua digital write LED built-in low spegne per un secondo e il ciclo si ripete, quindi accende e spegne per un secondo. Ha caricato e troviamo il lampeggio del nostro diodo LED. Vi volevo far vedere qua sul pinout troviamo il LED, che sarebbe questo qui, c'è scritto LED R, quindi possiamo farlo diventare anche rosso. Basta togliere e scrivere LED R, lo mettiamo anche qui, mandiamo. Dovremmo trovare sempre un lampeggio di un secondo, ma con il diodo LED rosso. Difatti qua troviamo LED R, sarebbe come LED rosso. Attendiamo la fine del caricamento, la compilazione. Ok, ha compilato, sta caricando. Troviamo il LED rosso che lampeggia un secondo. Questo errore che compare sotto, invalid DFU suffix signature, non è un errore grave, la scheda viene programmato normalmente. Andiamo a cambiare lo stesso LDR, andiamo ad aggiungere l'uscita, questa prima uscita chiamata D0, dove io ho collegato il diodo LED, andremo a far lampeggiare quindi il diodo LED, quindi andremo a cambiare LDR, LED R con D0, quindi mettiamo il D0, mettiamo anche qua 0, mettiamo anche qua D0 e mandiamo su Arduino. Si sta programmando, sta compilando, dovremmo trovare il LED acceso. Per far accendere il LED naturalmente gli dobbiamo fornire l'alimentazione. Io accendo l'alimentatore, adesso è alimentato. Una volta caricato possiamo anche togliere, cioè una volta alimentato possiamo anche togliere il cavo USB. Errore durante il caricamento. Riproviamo. Vediamo se riesco
a far lampeggiare il LED. Sta lampeggiando il LED interno, io volevo far lampeggiare il LED esterno tramite il relay. Caricamento completamente in corso, speriamo nessun errore. Ok, stavolta ha funzionato. Vediamo il LED che lampeggia. Mi sposto, vedete, non so se riuscite anche a sentire, c'è lo scatto del relay. Se tolgo il cavo, se scollegato dal computer, sta funzionando con l'alimentazione 24 volt. Con la resistenza da 2200 limito la corrente sul LED, quindi non rischio di bruciarlo, e vediamo che sta funzionando perfettamente. Il LED lampeggia, quindi il relay si chiude ogni secondo, ma sopra lo status, quindi lo stato delle uscite, vediamo che il LED non lampeggia, quindi lo dobbiamo aggiungere noi manualmente. Ok, andiamo sul codice e aggiungiamo che anche questo LED si deve accendere insieme al LED, quindi al relay esterno. Quindi dobbiamo aggiungere oltre al D0 anche il LED dello stato, quindi 1, è chiamato LED D0. Quindi torniamo qui e aggiungiamo una riga dove imposto anche il LED D0 come uscita, LED D0 output, e qua scriviamo, facciamo copia, incolla e qua scriviamo LED D0, quindi oltre al relay accendiamo anche il LED, e la stessa cosa facciamo per spegnere. Mettiamo qui, facciamo incolla e qua a posto di high mettiamo low, quindi basso spento. Programmo, compilo, mando su Arduino e vediamo se lampeggia anche lo stato. Vediamo che il LED di stato lampeggia insieme all'uscita del relay. Vi faccio vedere, tolgo l'alimentazione 24 volt, quindi i relay non sono alimentati, ma il LED di segnalazione funziona lo stesso. Vi do alimentazione 24 volt, il LED esterno funziona il LED anche interno, tolgo il cavo USB-C per la programmazione e vediamo che rimane in memoria la programmazione. Spengo, ho tolto tensione, quindi non funziona nulla, riaccendo l'alimentazione, PLC torna a funzionare perfettamente. Andiamo a utilizzare anche un pulsante. Io utilizzerò il pulsante, scusate, collegato a I1, quindi chiamato A0. Ho scritto questo semplice programma, quindi impostiamo il pin A0 come input, quindi ingresso, D0 che è il relay come output, quindi D0 relay e output, e nel loop andiamo a leggere lo stato del relay. Se A0 è alto, quindi è premuto, D0 si accende, diventa alto, else, quindi altrimenti, D0 è low e basso. Mandiamo su Arduino, lo ricollego, non ve lo faccio vedere, l'ho ricollegato,
mandiamo e vediamo se funziona. Sto aspettando che la compilazione venga eseguita, vi do alimentazione, quindi riaccendo l'alimentazione 24 volt, quindi premendo I1 è questo cavo rosso, quindi è questo pulsante qui, quindi premendo qui dovrei accendere il LED. Vediamo che funziona perfettamente. Premiamo, accendiamo il LED, lo rilasciamo, si spegne, come abbiamo scritto nel codice. Quindi legge a 0, legge low perché ne arriva un segnale basso, quindi il LED è spento. Se io premo sul pin I1 arriva un segnale alto, quindi 24 volt, e il LED si accende. Di 0 diventa alto e accende il relay. Giunti alla fine del video, abbiamo visto come programmare Arduino OptaFeed, come aggiungere LED pulsanti e LED segnalazione, come programmare. Niente, se il video vi è piaciuto lasciate un like, vi ricordo di iscrivervi al canale e se avete in mente qualche progetto o altre idee da utilizzare con questo Arduino, potete scriverlo sotto nei commenti. Ok, ci vediamo alla prossima!